Per esaltare il sound dell'autovettura, il silenziatore è la parte fondamentale. Per avere un'alta qualità dei silenziatori sono importanti le materie prime che vengono impiegate e le tecniche costruttive. Il silenziatore è composto dalla parte esterna il fasciame in acciaio inox, noi usiamo AESI 304. Poi troviamo al suo interno il materiale fonoassorbente, fibre di vetro. Qui possiamo avere due tipi di fibre di vetro, una ad alta temperatura fino a 1200 gradi oppure quella normale fino a 800 gradi. All'interno troviamo il tubo forato dove passano i gas di scarico che viene ricoperto con fibra d'acciaio. E adesso sentiamo l'effetto.